Sono arrivati Ma come con la bici nel West? Beh, con Wind posso e mi allargo pure perché è elettrica e ci carico anche il cellulare Il mio Smart West Nuovo l'Inclusive Expandable Tutto illimitato verso Wind 100 minuti veri, 200 sms, 1 giga E la espandi come vuoi Ora pure al telefono? Fra noi Wind parliamo quanto ci pare anche nel West Una camomilla Jack? Una camomilla? Hai ragione, una e poco Famme la doppia